Esco, faccio il fesso, un po' maldestro, la mia fase REM non suona shiny happy people, ma solo stati anirici d'America, un pretesto, per l'autostima bassa nella stiva e tutto il resto, ancora qualche verso, poi mi fermo. La mia coscienza stride come un freno, duplice modulazione d'una melodia, disco che alla fine di ogni fischio lascia un solco, che prima dell'accapo della frase vuole un punto, è vita, arte, gesto, schiavi di un atteggiamento. Intanto il persistere di una nota fondamentale, che nulla può zittire o può mimare, risuona davvero nei modi più inaspettati, come quella musica che riesco ad ascoltare nei momenti in cui posso permettermi di stare male. La pelle delle nocche si schiude in una rima, come labbra bianche e rosse dopo un bacio a mano al muro. Se tra il parto e l'infarto non concedi alternativa, io continuo. Mi allargo e scelgo la deriva.